79 d.C. Il Vesuvio esplode, il cielo si squarcia, cenere, fuoco, pietre roventi. Una nube ardente cala sulla città, travolge tutto, case, templi, persone. Pompei viene sepolta viva. In poche ore una città intera sparisce. Ma prima di quel momento, prima che la furia della montagna si riversasse sul mondo, c'era la vita. Pompei non era solo un nome sulle mappe dell'impero romano. Era un luogo di bellezza, piacere e quotidianità. Era una città che vibrava sotto il sole del Mediterraneo, protetta dalle colline e affacciata sul mare. Una città che sembrava eterna, come se nulla potesse intaccarne l'armonia. Strade lastricate con precisione, ville sontuose con giardini interni, botteghe traboccanti di ogni bene possibile. Ovunque si respirava abbondanza e civiltà. Fino a poche ore prima, Pompei respirava. Il sole illuminava le colonne di marmo, i mosaici colorati brillavano nelle ville. Il profumo del pane riempiva le strade strette. Nella piazza, i mercanti alzavano la voce per vendere stoffe, pesce, spezie. I bambini correvano a piedi nudi tra le fontane, mentre le donne si affacciavano ai balconi. La città sembrava eterna. La mattina si apriva con il rumore dei carri che trasportavano frutta e anfore di vino. I venditori urlavano i prezzi, le mani si tendevano, le monete tintinnavano. Si sentivano le risate dei ragazzini, l'acqua che scorreva nelle fontane pubbliche, i richiami delle madri. I forni sfornavano focacce e pani rotondi, ancora caldi, destinati alle tavole del popolo e dei patrizi. Nell'aria c'erano odori intensi, spezie d'Oriente, olio d'oliva, incenso bruciato nei templi. Nei quartieri eleganti, le donne passeggiavano sotto i portici con le loro tuniche leggere, adornate da spille d'oro e collane di ambra. I ricchi si intrattenevano nei giardini interni delle domus, leggendo rotoli di papiro, sorseggiando vino dolce, commentando la politica di Roma come se fosse solo un riflesso lontano. Pompei era una città dove il tempo sembrava curvato, moderna per l'epoca, avanzata, strutturata. Le terme pubbliche erano un capolavoro di ingegneria. L'acqua calda scorreva attraverso un intricato sistema di condutture. Gli uomini si immergevano nel calidarium dopo il lavoro, chiacchierando di affari e filosofia. Eppure, sopra tutto questo fermento, sopra questa felicità quotidiana, incombeva lui. E il Vesuvio, lì accanto, non faceva paura. Sembrava dormire, verde, pieno di vigne, tranquillo, una presenza familiare. Era lì da sempre e nessuno immaginava cosa fosse davvero. Il Vesuvio non era visto come un vulcano, era una montagna, un monte generoso. La sua terra nera era fertile e benedetta. Dalle sue pendici scendevano grappoli d'uva dolcissima, che davano vita a un vino apprezzato anche a Roma. Le sue ombre coprivano i campi nei pomeriggi estivi, rendendoli freschi, sopportabili. Era una presenza fissa nell'orizzonte dei pompeiani. Nessuno si era mai chiesto cosa ci fosse nel suo cuore. Nessuno temeva il suo silenzio. Eppure la terra aveva parlato. Nei mesi precedenti piccoli tremori, le pareti delle case scricchiolavano, i pozzi si erano abbassati, qualcuno aveva visto gli animali fuggire. Ma la vita continuava. Pompei era abituata a quei sussulti. Nessuno aveva capito, nessuno voleva capire. Il terreno vibrava come se sotto i piedi qualcuno stesse camminando. I cavalli diventavano nervosi, i cani abbaiavano senza motivo. Alcune case mostravano lievi crepe. I pozzi restituivano meno acqua e più torbida. Qualche anziano iniziava a raccontare storie strane, memorie di tempi lontani in cui il monte aveva tremato. Ma la gente rideva. Rideva dei vecchi, dei profeti, perché Pompei era forte, era solida, era civiltà. E la civiltà non crolla, non per un tremore, non per qualche fessura nel muro.
In fondo la terra era viva, ma lo era sempre stata. Così si continuava a vivere, come se nulla stesse accadendo. Poi arrivò quel giorno, il giorno in cui il cielo si spense. Il cielo era terso. Il sole batteva forte. Le prime ore della giornata scorrevano normali, perfino serene. In molte case si preparavano pranzi, si lavavano lenzuola, si discuteva su cosa indossare per la cena. I sacerdoti officiavano nei templi, gli schiavi pulivano le colonne, i bambini giocavano con piccole biglie fatte di terracotta. Tutto era come doveva essere, tranquillo, prevedibile, umano. Era la tarda mattinata del 24 agosto. Il suolo tremò, una vibrazione sorda, profonda, come un battito del cuore della terra. E poi un boato, immenso, assordante. Il Vesuvio esplose. Non fu solo un rumore, fu una lacerazione, un grido del mondo sotterraneo. Gli uccelli si alzarono in volo tutti insieme, come spinti da una forza invisibile. Le capre nei pascoli si inginocchiarono. Gli uomini si portarono le mani alle orecchie. Le mura delle case vibrarono, le anfore caddero, le porte si spalancarono. E poi il cielo iniziò a cambiare. Una colonna nera si alzò come una lancia nel cielo. Cenere, fumo, pietre incandescenti. Dalla cima del Vesuvio si levò un mostro fatto di ombra. Era come se la montagna avesse spalancato una bocca invisibile e avesse cominciato a vomitare l'inferno stesso. La colonna si alzava dritta, nera, spessa come un albero millenario, ma 1000 volte più grande. E saliva, saliva senza fermarsi. Gli antichi la avrebbero chiamata colonna di fuoco, ma non era fuoco, era cenere viva, fumo denso, lapilli incandescenti che danzavano tra le nuvole. Il cielo mutò colore. Da azzurro limpido diventò grigio, poi marrone, poi nero. Il sole, che un'ora prima splendeva senza ostacoli, ora era solo un cerchio pallido e tremolante dietro una cortina di polvere. L'aria si fece pesante. Il caldo diventò opprimente. I respiri si accorciavano. Dal cielo cominciò a cadere pomice, leggera ma impietosa. Milioni di frammenti bianchi, grigi, rossi, come una grandine lenta e inarrestabile. All'inizio la gente pensava fosse solo cenere, poi cominciarono a cadere sassolini, minuscoli come sabbia, ma poi arrivarono quelli veri. I pezzi di pietra pomice cadevano come pioggia solida, rimbalzavano sui tetti, sui muretti, sul selciato. Colpivano le teste, ferivano gli occhi, tagliavano la pelle. Ogni minuto ne cadevano a migliaia. Ogni ora il suolo si ricopriva di uno strato più spesso. I tetti delle case iniziarono a scricchiolare. Alcuni crollarono, non reggevano il peso. Le travi antiche cedevano, una dopo l'altra. Le ville dei patrizi, i magazzini, le terme. Nulla era al sicuro. Tutto veniva coperto. Se non crollava, veniva sepolto. Le strade si riempivano di corpi. Chi poteva, correva. Ma dove? Verso l'ignoto. Alcuni cercavano di fuggire a piedi nudi verso le campagne, ma la cenere rendeva il suolo incandescente. Altri si rifugiavano nelle cantine, nelle cucine sotterranee, chiudendo le porte con assi di legno, pregando agli dei di fermare l'ira della terra. Ma la terra non ascoltava. Le urla erano ovunque. Urla di madri che cercavano i figli, urla di uomini che non capivano cosa stesse accadendo, urla di preghiera, di terrore, di panico puro. Nessuno sapeva se fosse la fine del mondo o un incubo. Alcuni si rifugiavano dentro casa, chiudendo le porte, pregando. Altri correvano verso i campi, verso il porto, cercando salvezza. Ma non c'era nessun posto sicuro. Pompei era diventata una trappola. Le strade si fecero impraticabili. I carri si rovesciavano sulle pietre scivolose. I cavalli,
impazziti, scalciavano in aria. Il porto, che per secoli aveva accolto navi mercantili, ora era irraggiungibile. Le onde si ritiravano, il mare si agitava, quasi anch'esso fosse spaventato. I pochi che riuscivano a salpare trovavano difficoltà a orientarsi in quella notte improvvisa. La cenere cadeva anche sul mare, l'aria puzzava di zolfo. Pompei, la fiorente Pompei, era diventata una trappola mortale. Le sue strade dritte, le sue case eleganti, le sue piazze luminose, ora erano solo cunicoli di sofferenza e disorientamento. E non era ancora finita. Le ore passavano, lentamente. Ogni minuto sembrava un secolo. Le famiglie si stringevano insieme cercando conforto, protezione, calore. Ma il calore non serviva. Serviva ossigeno, e l'ossigeno cominciava a mancare. La nube continuava a crescere, e con essa cresceva la paura. Il tempo sembrava dilatarsi, come se la natura stessa avesse perso il senso del ritmo. La pioggia di pietre non cessava. Le nuvole di cenere si facevano più fitte, più nere. Alcuni cercavano di coprirsi il volto con stoffe bagnate, altri scavavano piccole buche nel terreno, sperando di trovarvi aria. Le lanterne si spegnevano, soffocate dal pulviscolo. La città era buia, coperta da una nube spessa che toglieva l'aria. I respiri si facevano più corti, gli occhi bruciavano. La cenere entrava ovunque, nei polmoni, nei pozzi, sotto le porte. Molti si inginocchiavano, credevano che gli dei stessero punendo la città. Si invocavano Giove, Apollo, Plutone. Anche le statue sembravano aver abbandonato i loro piedistalli. Solo silenzio, solo crolli. Nei quartieri più poveri, le case già mezze distrutte si chiudevano su se stesse come gusci spezzati. Chi era dentro moriva lentamente, soffocato dalla cenere. Chi era fuori veniva colpito dalle pietre o annegava nell'aria bollente. E ancora, il Vesuvio ruggiva. E poi arrivò la vera fine. Tutto quello che era accaduto fino a quel momento, la pioggia di pomice, la cenere, il buio, il terrore, era solo l'inizio. Il prologo di una tragedia ancora più feroce. Nel ventre del Vesuvio si stava preparando qualcosa di diverso, di più potente, qualcosa che non lasciava scampo, che non dava tempo. Non era più solo un'eruzione, era una detonazione della natura, una collera primordiale che si accumulava da ore e che, improvvisamente, trovò la sua via. Era il tardo pomeriggio. Dal cratere del Vesuvio la montagna liberò la sua arma più terribile, la nube piroclastica. Un'onda di gas roventi, ceneri e frammenti, lanciata giù dal vulcano a una velocità folle. 300 km all'ora, 700 gradi di temperatura. Fu un'onda, sì, ma non fatta d'acqua. Un'onda fatta di morte. Un flusso d'aria incandescente, denso come liquido, che scendeva a una velocità che l'occhio umano non poteva seguire. Come un demone senza forma. In meno di 30 secondi attraversò la distanza tra il cratere e la città. Non c'era modo di fuggire. Non c'era direzione sicura. Non si poteva correre. Non si poteva urlare. Non si poteva nemmeno respirare. L'aria si trasformò in fuoco. Chi si trovava all'aperto non ebbe il tempo di sentire nulla. I corpi si irrigidirono in un istante. Il calore era così estremo che i muscoli si contrassero, le ossa si spezzarono, le carni evaporarono. Ma la forma, la posizione, restavano, come sigillati. Nelle case gli effetti furono altrettanto spietati. La nube entrava dalle finestre, dalle fessure delle porte, scivolava sotto le soglie come un fumo assassino. Gli animali impazzivano, correvano in cerchio prima di cadere. Le persone nascoste imploravano gli dèi. Alcuni in silenzio,
abbracciavano chi avevano accanto. Non c'era più nulla da fare. Chi era rimasto in città venne colpito all'istante. Il calore sciolse i corpi, ma non cancellò le posizioni, i gesti, le espressioni. Pompei fu congelata nell'atto della morte, come fotografie di un momento infinito, come statue tragiche scolpite dal tempo. La morte era arrivata, ma non aveva cancellato la vita, l'aveva cristallizzata. Una madre piegata sul figlio, un uomo inginocchiato in preghiera, due corpi abbracciati, un cane incatenato che cercò di scavare nel terreno prima che fosse troppo tardi. Le storie di ognuno di loro si fermarono in quell'istante. In una frazione di secondo, il gesto d'amore, il panico, la fede, il dolore. Tutto venne sigillato sotto una coltre invisibile, destinata a durare 2000 anni. E la nube non colpì solo Pompei. Ercolano, Oplonti, Stabiae. Tutte le città intorno al Vesuvio furono investite. Ma a Pompei qualcosa di diverso accadde. La città, per uno strano disegno del destino, rimase sigillata in modo perfetto. Tutto venne inghiottito. Non rimase più nulla in superficie. Il profilo della città sparì. Le colonne caddero. I templi collassarono. Le strade furono riempite. Le statue sepolte. Le fontane ammutolite. Tutto ciò che aveva avuto un suono, un odore, un colore, sparì. In meno di 24 ore Pompei non esisteva più. Era sepolta da 6 metri di cenere e pietra. Nessuno la cercò. Nessuno tornò. Il suo nome svanì. I sopravvissuti, pochi, fuggirono senza voltarsi. Fuggirono lontano, molti verso Napoli, altri verso Capua. Raccontarono storie confuse. Parlavano di un giorno in cui il sole era morto, di una montagna che aveva mangiato una città, ma pochi credevano e nessuno volle tornare. Il mondo si dimenticò di lei. Il tempo cancellò il suo nome come la cenere aveva cancellato le sue strade. Pompei divenne un sussurro, una favola da raccontare ai bambini, un ricordo tremolante che nessuno poteva più verificare. Eppure, sotto la cenere, qualcosa era rimasto. Sopra di lei, la vita andava avanti. I campi tornavano verdi, i contadini coltivavano vigne, le radici degli alberi affondavano tra statue, affreschi, corpi sepolti, e nessuno sapeva. Dove una volta si ergeva Pompei, ora c'erano solo campi. Campi fertili, generosi, che restituivano raccolti abbondanti. Le piogge cadevano regolari, il sole baciava la terra. I nuovi abitanti di quelle zone non avevano idea di cosa giacesse sotto i loro piedi. I contadini piantavano viti, ulivi, alberi da frutto, camminavano sopra tombe, sopra atri dipinti, sopra tavole ancora imbandite. Nessuno immaginava che ogni zolla di quella terra celasse un mondo intero, un mondo morto in un giorno, ma vivo nella memoria del terreno. Passarono secoli. Il nome di Pompei si perse nel tempo. Roma cadde. Altri imperi si alzarono e poi crollarono. E Pompei dormiva, silenziosa, immobile, intatta, sotto metri di cenere come in una bara perfetta. Nel Medioevo il nome Pompei era quasi del tutto dimenticato. Alcuni monaci avevano sentito parlare di una città punita dagli dei, ma non sapevano dove fosse. Qualcuno la cercava in Palestina, altri pensavano fosse solo un mito. E intanto, sotto metri e metri di materiale vulcanico, tutto era rimasto lì. Le stanze, le cucine, le stalle, i pozzi, persino i graffiti sui muri. Nessuno le toccava. Nessuno poteva. Pompei non era semplicemente distrutta, era nascosta, invisibile.
Poi, un giorno, quasi per caso, qualcuno scavò. Era il XVIII secolo. L'Europa stava cambiando. La scienza cominciava a risvegliarsi. La curiosità per il passato cresceva. I nobili viaggiavano in Italia per ammirare le meraviglie dell'antichità. E fu proprio durante alcuni lavori idraulici nei pressi del fiume Sarno che accadde qualcosa di strano. Gli operai, scavando un canale, trovarono resti inconsueti, muri affrescati, pavimenti in mosaico, monete romane. Non sapevano cosa stessero toccando, ma era chiaro che non erano solo pietre. Qualcuno avvisò le autorità. Gli studiosi iniziarono ad arrivare. Gli scavi iniziarono con lentezza, quasi senza capire davvero cosa si stava toccando. Ma presto fu chiaro. Si stava riportando alla luce una città intera. Una città rimasta ferma al suo ultimo giorno. E più si scavava, più aumentava lo stupore. Le prime pareti riemerse mostravano affreschi intatti, colori vivi come appena dipinti, mosaici perfetti, gli oggetti perfettamente conservati. Si trovavano utensili da cucina, bracieri, candelabri, letti. Ogni angolo parlava di una quotidianità interrotta, ma interrotta con grazia, con delicatezza, come se il tempo stesso avesse voluto proteggere ogni dettaglio. Le persone che vedevano Pompei per la prima volta restavano senza parole. Era come entrare in un sogno antico. Ogni affresco raccontava un mito, un amore, un banchetto. Le cucine erano pronte per essere riaccese. I letti sembravano solo dismessi per la notte. Era un miracolo archeologico. Nessun altro luogo al mondo aveva restituito al presente un passato così perfettamente sigillato. Gli studiosi, i principi, gli artisti accorrevano da tutta Europa per vedere la città morta che parlava. Poi vennero trovati loro, i corpi. All'inizio si pensava fossero solo cavità vuote nella cenere. Ma quando uno degli archeologi decise di versarvi dentro del gesso liquido, accadde qualcosa di sconvolgente. Le cavità restituirono le forme dei corpi che un tempo vi erano morti. Non resti, non scheletri, sagome umane, immobili, pietrificate nel gesto di morire. Una madre che protegge il bambino, un uomo che copre il volto con le mani, un giovane disteso sul fianco, come se dormisse. Erano lì, ancora lì, con le dita piegate, con le labbra dischiuse, con i muscoli tesi. Ogni corpo era una storia, ogni posizione raccontava un'ultima decisione. Non erano solo vittime, erano persone. E Pompei le aveva custodite con una cura terribile e commovente. Ogni volto raccontava una storia. Ogni corpo era un frammento d'anima rimasto lì, intrappolato nel tempo. Nessun altro sito al mondo mostrava la morte in modo così umano, così vero. Le catastrofi di solito lasciano rovine. Pompei aveva lasciato la vita, cristallizzata. Era come camminare dentro un urlo silenzioso durato 2000 anni. Un urlo che ancora oggi vibra. Pompei ci parla ancora, non con la voce, ma con le sue rovine, con i suoi calchi umani, con le strade spezzate, con gli affreschi rimasti sospesi in un istante. Ogni volta che qualcuno varca i cancelli dell'antica città, quel qualcuno diventa testimone, non solo visitatore. Perché Pompei è un archivio di gesti interrotti, di vite normali che si sono congelate nel loro momento più fragile e più autentico. Si cammina tra i vicoli in silenzio, si abbassa la voce. È come entrare in una casa che non è la nostra, ma dove tutto è ancora lì. Il pane sul tavolo, il pettine sul letto, le impronte sul pavimento. E mentre si osserva, ci si rende conto che quegli uomini e quelle donne non erano così diversi da noi. Ridevano, litigavano, sognavano e improvvisamente, come succede nei sogni,
tutto è finito. Ci racconta quanto la vita fosse viva, proprio prima della fine, e quanto tutto possa svanire in poche ore. Chi visita Pompei si chiede: e se domani fosse il mio ultimo giorno? Pompei ci strappa dal presente per mostrarci cosa significa vivere con intensità prima che sia troppo tardi. Perché nessuno quel giorno si svegliò pensando che sarebbe stato l'ultimo. E invece fu l'ultimo per tutti. Le storie non servono a niente se nessuno le ascolta. Se vuoi ascoltare le prossime, iscriviti al canale.